Il mare fu testimone della mia fuga, della mia speranza di salvezza. Gli uomini affidano da sempre alle acque, ora calme, ora agitate, la loro vita, che in esso mare si rassomiglia. Impietoso rituale che spesso ingoia fra le sue onde chi volontariamente si consegna. La smania di coscienza o l'ultimo disperato tentativo di chi non ha altra scelta. Una zattera in mezzo al mare, alla deriva, la vela gonfia spinge verso una destinazione ignota. La terra si intravede da lontano, il porto sicuro dove approdare, dove mettersi in salvo. Ma non tutti partecipano alla speranza. Alcuni, nel loro delirio, non si accorgono nemmeno che per loro non ci sarà neanche la speranza. Altri sono già morti. Ad alcuni uomini è data solo la scelta di come morire, o tra spietate onde o per il ferro crudele. Tra le onde non vedi l'odio e nemmeno il sangue che inonda gli occhi atterriti. Il dolore si finisce per non vederlo più, ma è lì, sotto un sottile strato di pelle che si screpola, anche se sfiorato da un filo d'erba che fa male come una frusta. Il mare si apre per lasciarti fuggire, se sei caro a Dio, oppure si richiude su di te, se non lo sei. Un cimitero a perdita d'occhio, dove non ci sono croci e nemmeno lapidi con i nomi di chi cerca ancora giustizia. Bisogna ascoltarla la voce del mare. Tra i flutti, sentire il dolore soffocato di mille vite spezzate sommerse dall'odio sordo, dalla cieca indifferenza. Bisogna vederli, quegli occhi, e cogliere il mare che in essi è celato. Si naviga sull'incertezza di un mondo perverso e scellerato, si fugge dal fuoco di una vita negata, di una vita sbagliata. La crudeltà aspetta una risposta e nulla ha imparato l'umanità martoriata ancora da mille olocausti. Non giocano più i bambini, i loro giochi sono sepolti tra le macerie, insieme ai loro